E tu sempre amerai, uomo libero, il mare. In lui ti specchi intero. Nei giochi sempre nuovi delle sue onde in numeri, i moti tuoi ritrovi. E nei suoi agri vortici le tue latebre amare. In seno alla tua immagine entri senza spavento. E con gli occhi e le braccia la carezzi. Il tuo cuore, talora distraendosi dal suo proprio rumore, gode di quel selvaggio, indomito lamento. Nessuno è come voi, tenebroso e discreto. Chi osa, uomo, calarsi nei tuoi gorghi profondi? Chi mare a te contendere i beni che nascondi? Tanto siete gelosi d'ogni vostro segreto. Ma ecco, un contro l'altro, in spietati duelli, vaccanite da secoli a tentare la sorte. A tal punto vi eccita il massacro e la morte. O lottatori eterni, disumani fratelli.